nelle notti africane gli animali si chiedevano che sapore avesse la luna e avevano cercato un sacco di volte di raggiungerla, ma non erano mai riusciti. Così, una notte di luna piena, la tartaruga incominciò a salire su un'altra montagna. Adesso prova a raggiungere la luna. Ne riusciremo a raggiungere la luna. Va bene, pensò l'elefante, e se sa di foglie di acacia, io me la mangio tutta. Ma nemmeno con la proboscide dell'elefante riusciremo a raggiungere la luna. E così i due animali chiamarono la giraffa. Giraffa, sali su di noi, con il tuo collo lungo, riusciremo sicuramente a raggiungere la luna. Va bene, disse la giraffa, e pensò, se sa di foglie di mimosa, io me la mangio tutta. Ma nemmeno col collo lungo della giraffa riuscirono. E quindi i tre animali chiesero aiuto alla zebra. Zebra, tu sei forte, sali su di noi. Con le tue zampate riusciremo sicuramente a raggiungere la luna. La zebra salì sugli animali pensando, ah, se sa di erba, io me la mangio tutta. Ma neanche la zebra riuscì nell'intento. Quindi i quattro animali chiamarono. Leone, sali su di noi. Sicuramente con la tua forza riusciremo a raggiungere la luna per assaggiarla. Va bene, disse il leone. E se sa di carne fresca, io me la mangio tutta. La luna, sentendo il leone ruggire, guardò questo buffo gioco che gli animali stavano facendo. Ma non si mosse, erano ancora così lontani. Allora i cinque animali chiesero aiuto alla volpe. Volpe, sali su di noi. Sicuramente con la tua astuzia riusciremo a raggiungere la luna. Va bene, disse la volpe, e se sa di gallina, io me la mangio. La luna però salì un po' più su nel cielo, e quindi gli animali non riuscirono a raggiungerla, e chiamarono la scimmietta. Scimmietta, sali su di noi, tu sei così agile, sicuramente col tuo aiuto riusciremo ad assaggiare la luna. Va bene, disse la scimmietta, e pensò, se sa di banana, io me la mangio tutta. La luna era proprio un po' stufa di questo gioco, ma per non farsi acchiappare salì ancora un po' più su nel cielo, finché gli animali chiamarono un topolino. Topolino, sali su di noi, sicuramente col tuo aiuto riusciremo a raggiungere la luna. Io, pensò il topo, ma sono così piccolo. E vabbè, se lo dite voi. E se sa di formaggio, me la mangio tutta. La luna pensò che non sarebbe certo stato un piccolo topolino che sarebbe riuscito ad assaggiarlo e quindi non si spostò più. Il topolino si mise bene sulle punte, allungò le zampette e mangiò un morso di luna. La luna, offesa, iniziò a sgonfiarsi e a diventare piccola, piccola, piccola e sempre più lontana nel cielo. Intanto gli animali divisero il loro pezzo di luna. Scoprirono tutti che la luna sapeva proprio del loro cibo preferito. Da un lontano laghetto, un pesciolino aveva assistito a tutta la scena e pensò, ma chissà perché si sono dati tanta pena a raggiungere quella luna lassù? C'è anche questa luna qua giù?